Ti è mai capitato di fare un go live SAP? Può andare tutto liscio oppure possono esserci alcune difficoltà, più o meno gravi. Un aspetto che contribuisce a fare in modo che vada tutto per il meglio è arrivare preparati. In che modo? Tramite la checklist Go Live SAP specifica per la parte security. Ne parliamo oggi. Ciao, sono Roberto ed oggi parliamo di come puoi affrontare un Go Live SAP in scioltezza. Scherzo, non è mai una passeggiata, ma una checklist specifica ci può aiutare in questo caso. Partiamo. 1. Le utenze sono state definite dal sistema di produzione? Quale naming convention è stata scelta? Questo è un punto che spesso viene dato per scontato, ma non è così. Abbiamo scritto diversi articoli e argomenti sul nostro blog. Le credenziali. Ok, le utenze sono state create. Ma come viene gestita la distribuzione delle credenziali? Nel caso non ci siano meccanismi in single sign-on? Per tutti la stessa password oppure ogni utente ha la sua password iniziale? Meglio la seconda opzione, ma senza improvvisare. 2. Il menu utenti. Se nella parte SAP GUI è sicuramente un aspetto importante, nella parte fiori è fondamentale progettare un menu che sia utile e ottimizzato per gli utenti. 3. Segregazione dei ruoli a livello transazionale o app, oppure anche organizzativa? Possono esserci diversi livelli di complessità in un modello autorizzativo. È difficile trovare realtà con una sola società o senza la necessità di segregare ulteriormente sul dopo transazione o app. Almeno a livello di funzionalità è necessario fare qualcosa in questo senso. Così come, se serve, introdurre delle segregazioni sul dominio dati, società, divisioni, eccetera. L'hai fatto? 4. La segregazione non organizzativa è stata gestita? Segregare le figure professionali per dominio dati organizzativo spesso non è sufficiente. Alcuni aspetti, come ad esempio le strategie di rilascio negli acquisti oppure le tipologie documenti, devono essere gestite. È tutto pronto? 5. Gli aspetti custom possono essere un problema. Le funzionalità custom, come sono state assegnate e gestite, sono state segregate attraverso appositi oggetti autorizzativi? Meglio un doppio controllo. 6. Segregation of duty. Non è per tutti, certo, anche se consigliata, ma è stato fatto il controllo sulla SOD a livello di ruoli e utenti? 7. In SAP esistono oggetti critici che potrebbero finire in ruoli per utenti finali erroneamente. Hai controllato che questi siano nel posto giusto? Verifica oggi per avere un problema in meno domani. 8. Non solo gli aspetti autorizzativi devono essere presidiati, tutti i profili di stanza SAP sono stati gestiti? Ad esempio, il logging e il tracing delle tabelle, la complessità delle password, la gestione dell'RFC e così via. Non sottovalutare questa parte, ha pieno titolo di essere presidiata. 9. Database e sistema operativo. Non dimenticarteli per nessun motivo. Crittografia e gestione degli accessi sicuri come parola d'ordine. 10. Le utenze di sistema e le utenze tecniche sono profilate correttamente? Evita di assegnare profili ampi se non serve. 11. Le patch di security e di sistema sono state installate? Meglio fare una verifica con i sistemisti. Farlo prima non comporta rischi. Parti bene. 12. La documentazione del modello autorizzativo e linee guida SAP Security sono presenti. Si rimanda sempre a dopo, il rischio che il dopo si trasformi in mai. 13. Processi dell'operatività SAP Security e SOD sono stati definiti. Chi deve fare cosa e quando è stabilito? 14. I controlli periodici e gli strumenti di controllo sono stati definiti. Un conto è implementare, un altro aspetto è verificare che sia tutto così, anche nel day by day. 15. I manuali per gli utenti finali, ad esempio su come eseguire la transazione per riportare gli errori autorizzativi, la SU53, sono stati definiti. È stato definito un sistema e un modello di ticketing. Attenzione, la lista non finisce qui. Quante altre particolarità possono essere presenti? Molte e soprattutto, non solo tecniche, forse le più ostiche da gestire. Scrivi nei commenti se ne manca qualcuna o cosa pensi sia utile aggiungere. Se vuoi ascoltare altri contenuti di questo tipo, iscriviti al canale. Contattaci se vuoi scoprire come migliorare la security SAP. A presto, ciao!